se pensate che l'avventura sia pericolosa, provate la routine. È letale. Brown the road. Brown the road. L'onda lunga dell'asfalto schiaccia le parole. Sguardi persi oltre i vetri, oltre di noi. I monti della Versiglia, ridenti o foschi? Ecco una cosa che non si può mai capire. Un poco folli di forma e inchiostrati sempre con tinte da fine del mondo, con quel rosa, quelle vampate secche del marmo che trapelano come per caso. Queste parole di Pierpaolo Pasolini ci introducono stasera alla Toscana, protagonista della nuova puntata di Brown the Road. Dalle nebbie mie lisergiche, oh madonna che ora era, era oggi o ieri sera, 20 notti e poco giorno, me ne sento ora che torno, ora che la fiesta è andata, bacio amore, gioia infinita. Questa vibra buona, per averla sempre quando uno suona, porto dentro quei sorrisi, le parole, gli sguardi, i visi, e qualcuno ancora si stupisce del fuoco sacro che ci unisce, scosse forti all'anima che nessuno scorderà più, e questo il bardo lo sa, lui illumina le città, cantandosi di mena, un viva la strada, un viva l'amicizia vera, che è una cosa rara, che un oceano ci separa, brindo a voi, a questa vita, pace, amore, gioia infinita. La Toscana è uno scrigno di tesori unici al mondo, è ricca di città d'arte, di piccoli borghi pittoreschi, di panorami ammaglianti, fatti di campagne bucoliche e dolci colline, ma anche magnifiche isole, splendidi litorali, parchi protetti e una cultura enogastronomica da fare invidia al resto del mondo. L'ho girata in lungo e in largo, ci ho lavorato, passato vacanze, incontrato amici. La conosco molto bene e la trovo meravigliosa in tutto e per tutto. E poi adoro i toscani, hanno l'accento migliore del mondo, nonché una dialettica pressoché perfetta. D'altronde si sa, la lingua italiana è nata proprio qui e quando li ascolto parlare mi perdo per ore, adoro la loro pronuncia impeccabile. A 20 anni ci sono stata per lavoro, facevo l'educatrice in una colonia per i bimbi a Marina di Massa, ma grazie a questo lavoro sono stata a Pisa e Lucca e da quel momento è stato un susseguirsi di scoperte strepitose. Ci sono tornata tante volte per andare a scoprire città, paesaggi e anche un mare di tutto rispetto. La mia parte preferita comunque resta quella del sud della Toscana. Gli itinerari che collegano una città all'altra sono strabilianti. Ho perso il conto delle volte in cui mi sono fermata con l'auto per ammirare una collina, un viale, un tramonto. Ogni scorcio è da cartolina. Devo dirvi che sto cominciando a prenderci gusto a restare in Italia in queste puntate di Brown the Road. Sto riscoprendo quanto è bella la nostra penisola. Gli orologi intorno a noi si confonderanno le stagioni. Guardami negli occhi che si incrociano coi tuoi. Stiamo insieme, offrimi da bere. Pensa quanta gente che è passata già di qui. Quanti tradimenti e matrimoni. Pensa quante volte sembra proprio che non va. E poi cambia tutto in poche ore. E non è scritto da nessuna parte che io e te avremmo avuto vita regolare. Non è mica vero che tristezza ed allegria sono distribuite in modo uguale. È un'estate bellissima, è finita di già. Una moto che parte, una sonda su Marte, un ricordo che brucia ancora. Perché è pieno di vita, è pieno di vita, è pieno di vita. We'll be right back.
fare ginnastica, mentre fuori c'è quel tempo grigio, nelle cuffie il ritmo di una musica che ti porta in qualche posto figo, tutti quanti presi da qualcosa di importante che non è importante per niente. Siamo indaffarati a cancellare le impronte della nostra vita precedente, e non è scritto da nessuna parte che io e te avremmo avuto vita regolare. Non è mica vero che tristezza ed allegria sono distribuite in modo uguale. È un'estate bellissima. E mi sembrava d'obbligo cominciare da Firenze. Questa città ha dato i natali a Dante, padre della lingua italiana. Ha visto fiorire il dolce stil novo e ha nutrito le prose e i versi di Petrarca, Boccaccio, Lorenzo de' Medici e Machiavelli. È stata la straordinaria capitale artistica e scientifica del Rinascimento, ma anche la città delle riviste del primo Novecento e dei caffè letterari come le Giubbe Rosse e il Caffè Pascoschi, dove si radunavano intellettuali come Palazzeschi, D'Annunzio, Montale e via discorrendo. Ma dopo questa altisonante premessa, ciò che devo dirvi è molto semplice. Una delle prime cose che ho apprezzato di Firenze è il fatto che sia una città assolutamente a misura d'uomo. Non è né grande né piccola, c'è un sacco di vita, ma come ti sposti in periferia, quasi dimentichi di essere in una città dalla storia millenaria e dalla ricchezza culturale incommensurabile. Trovi divertimento e pace, svago e solitudine, arte e mediocrità. È tutta da vivere e da scoprire. E a far da cornice, vini sublimi, piatti spaziali e questa cia aspirata che mi fa sorridere ininterrottamente ogni volta. La si gira comodamente a piedi, composta, romantica, gelida in inverno e decisamente troppo calda in estate. Racchiude meraviglie conosciute in tutto il mondo. Ma non parlo ovviamente solo di arte. Il Ponte Vecchio, ad esempio, luogo obbligatorio per le foto ricordo dei turisti, che ti fa comprendere come la bellezza risieda nelle cose più semplici. Oggi ospita innumerevoli botteghe di orafi e gioiellieri, che furono messe lì con l'intento di conferire una veste più nobile al ponte più vecchio della città. Il piazzale Michelangelo è uno dei posti che ho amato di più del capoluogo toscano. Offre in assoluto i migliori panorami di Firenze dall'alto, abbracciando praticamente tutti gli edifici più conosciuti della città. Firenze non ti stanca mai e nonostante io l'abbia vista più volte, riesce sempre ad emozionarmi. Delle città che ho visto è sicuramente molto lungo. Di Pisa, ad esempio, ricordo solamente la torre, mentre conservo meravigliose immagini di Lucca, completamente racchiusa dalle storiche mura, con un centro storico sorprendente. Ma ciò che più mi è rimasto nel cuore è il ricordo delle gite fatte in queste due città con i bimbi della colonia. In realtà ero poco più che un adolescente anch'io, avevo solo 20 anni e mi occupavo di orde di bambini urlanti alla scoperta del mondo. Ma sono felicissima di aver fatto questa esperienza con loro. I bambini hanno un punto di vista completamente diverso dal nostro e si appassionano di particolari che tu da solo non avresti neanche notato. Instancabili e incapaci di darti tregua
esprimono a gran voce tutta la loro meraviglia e ti fanno capire che se noi adulti conservassimo quella capacità di stupirci, saremmo in grado di vedere il mondo da una prospettiva sicuramente migliore. Ma le città che più mi sono rimaste nel cuore, come vi dicevo, si trovano a sud. La prima in assoluto è Pienza, ma l'avete mai vista Pienza? Io ci ho lasciato il cuore, a cominciare dalla strada per raggiungerla. Mentre ti avvicini la vedi svettare in cima alla collina, a fargli da cornice solo campi di grano e cipressi. Passeggiando per la città ti accorgi subito di essere in un posto diverso dagli altri. Questo borgo infatti è una delle incarnazioni più pure del concetto di città ideale, come veniva definita durante il Rinascimento. È molto piccola, la si gira in poco tempo, ma ci ho passato un intero pomeriggio, meravigliata dalla bellezza di questo piccolo gioiello della Val d'Orcia, dai colori giallastri della pietra che compone la maggior parte degli edifici. La Val d'Orcia è un susseguirsi di colline sinuose, castelli medievali, borghi antichi, affascinanti case rurali, e poi file di interminabili vigneti e cipressi, e campi dorati il cui grano sembra ondeggiare seguendo silenzioso il ritmo della natura. Un incanto. Sembra un angelo caduto dal cielo. Com'è vestita quando entra il sassofono blu? Ma si annoia appoggiata a uno specchio. Tra fanatici in pelle che la scrutano senza poesie. Sto perdendo, sto perdendo, sto perdendo, sto perdendo. Sto perdendo, sto perdendo, sto perdendo, sto perdendo tempo. Una sera incontrò un ragazzo gentile. Lui quella sera era un lampo e guardarlo era quasi uno shock. E tornando, e tornando, e tornando, e tornando. E tornando, e tornando, e tornando, e tornando a casa. Lei ballerà tra le stelle accese. Poi c'è Siena. Siena mi ha lasciata basita per la sua infinita bellezza. Mentre stavo seduta per terra in Piazza del Campo, ammiravo la perfezione di quel luogo, incredula per non esserci mai stata prima. E riflettevo sul fatto che forse non tutte le persone sanno quanto sia bella questa città. Sono rimasta a lungo nella piazza, per guardarla da ogni angolo, per riuscire a fotografarla in tutto il suo splendore, anche se le foto a volte non rendono giustizia ad una tale magnificenza. E cercavo di immaginare come si trasformi la piazza durante il famoso palio, che fa parte della vita dei senesi fin dalla nascita. La piazza si riempie di gente, colori, voci, animata dalle 17 contrade che compongono la città. Non riesco ad immaginare come possa accogliere così tante persone, eppure il palio si tiene lì ogni anno, dal 1600 circa, e richiama molti turisti, oltre ovviamente agli abitanti della città. Sono arrivata a Siena nel primo pomeriggio, faceva un caldo infernale. Per strada pochissime persone, forse proprio per colpa dell'afa. Ci siamo fermati in una minuscola trattoria chiedendo se era ancora possibile mangiare e il simpatico proprietario ci ha accolto offrendoci ottimo vino e piatti semplici ma squisiti. Osservavo la vita attorno a me, le campane della chiesa che facevano da sottofondo e qualche ragazzetto qua e là con quella parlata fantastica alla quale io non riesco assolutamente a resistere. Il giro a piedi è stato favoloso. È tutto bellissimo, da scoprire e da gustare. Degna di nota la stanza affittata per la notte, in pieno centro, con un soffitto altissimo e delle volte antiche, che rendevano la camera degna di un castello d'altri tempi. Prima o poi voglio tornarci a Siena, non ci si stanca davvero mai della bellezza. Se la sera non esci, ti prepari un panino mentre guardi la TV. Anche tu ti addormenti con qualcuno che alla luce del giorno non conosci più. Anche tu ti telefono
ti telefono, no, ho il morale in cantina. Mi telefoni o no, mi telefoni o no, chissà chi vincerà. Poi se ti diverti, non la metti da parte un po' di felicità, anche tu. Io vorrei sognarti, ma ho perduto il sonno e la fantasia, anche tu. Ti telefono no, ti telefono no, io non cedo per prima. Mi telefoni o no, mi telefoni o no, chissà chi vincerà. Ha una piccola casa a San Vincenzo, in provincia di Livorno. Ci sono stata con lei e mio fratello un paio di anni fa, in una vacanza di famiglia improvvisata, conclusasi poi in Abruzzo. Ci siamo goduti 3 giorni in questa casetta a pochi passi dal mare e ne abbiamo approfittato per fare una gita a Volterra. Desideravo andarci da anni. Volterra è un capolavoro di architettura, con le conchiglie incastonate nel selciato a ricordarti che una volta la città era sommersa dal mare. Ha una storia millenaria che parte dagli Etruschi e arriva fino a noi, con i suoi saliscendi, le sue meraviglie e l'alabastro, la cui lavorazione vanta una nobile tradizione in questa città. E in quei giorni sono anche riuscita a fare un paio di pomeriggi in spiaggia. Certamente in quella zona il mare non è dei migliori, il paesaggio è relativamente anonimo e scarso di punti di vero interesse, ma ho assistito a uno spettacolo mai visto prima. C'è stata una sorta di tempesta poco distante da noi. Io sonnecchiavo sulla sdraio quando a un certo punto apro gli occhi e mi accorgo che la spiaggia si era svuotata. Stava palesemente arrivando la pioggia, ma io non riuscivo ad andarmene. Un cielo nero e minaccioso sovrastava il mare, che aveva un colore azzurro con 1000 sfumature, che andavano poi scurendo man mano che la linea del mare incontrava quella dell'orizzonte. Sono dovuta per forza entrare, fare il bagno, per poi scappare a gambe levate verso casa per evitare l'acquazzone. Certamente tutt'altro mare ho trovato all'Argentario, dove ero stata qualche anno prima. Una passeggiata tra alberi e cespugli per raggiungere una lunga e fine lingua di sabbia, che si affacciava su un mare limpido e cristallino. È così completa la Toscana, ci trovi tutto. Mare bello, città stupende, arte, cultura e una cucina clamorosa. E se fossimo ancora insieme, e se questa fosse l'ultima canzone? Abbiamo finito le parole, e tu che non hai mai capito da dove cominciare. Prendiamoci da bere, come se questa fosse l'ultima notte insieme. Facciamo finta di ballare, non ci reggono le gambe, ma adesso chiudono il locale. E lasciati andare, respira forte la nostra ultima canzone. E non ti girare, adesso parte la nostra ultima canzone. La nostra ultima canzone.
Uno dei posti più incredibili visti in Toscana sono le cascatelle di Saturnia. Si tratta di una cascata di acqua solfurea a 37 gradi, che sovrasta una piccola distesa di piscine naturali più o meno grandi, nelle quali è possibile concedersi un bagno rigenerante. È decisamente un luogo da favola. I densi vapori che si alzano dall'acqua, le conche scavate dalla cascata nella roccia calcarea, l'acqua che scorre incessante e il panorama sulla Maremma, fatto di colline, cipressi e ulivi. Ci sono stata in due diverse occasioni, ma la prima è stata pazzesca. Mi trovavo nella zona di Pitigliano, che peraltro è un borgo splendido. Ero lì per l'addio al nubilato di un'amica. Ceniamo in centro, poi qualcosa da bere al bar e verso le 2 di notte decidiamo di partire per le cascatelle. Appena scese dall'auto ci investe un potente odore di zolfo e poi si sentiva un vociare lontano, intorno a noi solo buio e la luna. Non si vedeva granché, ma più ci avvicinavamo e più saliva il calore. Facendo affidamento solo sulle mie sensazioni, vagavo in penombra senza distinguere bene i confini, fino a che ho sentito i miei piedi dentro l'acqua calda. Da lì in poi ricordo solo una delle serate più belle della vita, a ridere, giocare e rilassarci fino all'alba in quel posto incantato. Tra l'altro ci siamo fatte un sacco di risate perché, essendo così buio, non vedevamo dove appoggiavamo mani e piedi, quindi passavamo letteralmente sopra le altre persone, scusandoci senza sapere con chi. Un posto incredibile, con un unico piccolo inconveniente: una puzza di uovo marcio che non si toglie dal costume nemmeno dopo 84 lavaggi e i capelli che si erano riuniti in un unico dread gigante che ha richiesto non pochi sforzi per districarlo. Quando poi ci sono tornata il giorno seguente, al tramonto, si è aperto davanti a me uno spettacolo favoloso. Vedere con gli occhi ciò che la notte prima avevo conosciuto al buio, a sensazioni, tatto, odori, è stata un'esperienza straordinaria. È una notte senza luna, ubriaco canta amore alla fortuna. Senza freddo e senza pane, ubriaco canta amore alle persiane. Seduto sull'asfalto che fuma, sembra un tempo da medioevo. Qualcuno dice che è un pazzo, un altro dice non è nessuno. E per la gente nervosa, in attesa del lieto fine, chi mangia solo terra ed acqua è un errore da digerire. Senza luna, ubriaco canta amore alla fortuna. Senza freddo e senza pane, ubriaco canta amore alle persiane. E lui sa di aver ragione, sa di essere felice, e sulla sua pelle nera scrive un nome di vernice. Alla gente distratta, in attesa del lieto fine, lui risponde con il vento, io sarò più contenta. Una notte senza luna, ubriaco canta amore alla fortuna. Senza freddo e senza pane, ubriaco canta amore alle persiane. E ovviamente non si può parlare della Toscana senza almeno menzionare la cucina e soprattutto il vino. In questo senso, Chianciano Terme e Monte Pulciano mi hanno dato le più grandi soddisfazioni. A Chianciano ho soggiornato un paio di notti in un albergo con la piscina sul tetto, una scala bianca per raggiungerla che mi ricordava terribilmente la nave di Love Boat. Ogni volta che salivo la scala mi tornava in mente la sigla della serie TV in loop. Ma bando alle ciance, avete mai fatto cena dentro a un supermercato? A Chianciano si può, ed è anche stata una cena deliziosa. In pratica questo supermercato svolge le sue normali funzioni di alimentari durante il giorno, poi la sera vengono posizionati tutti i tavoli all'interno, viene allestita la cucina ed è possibile cenare scegliendo direttamente dal frigo. Carne, pesce, salumi, formaggi, pasta fresca, che verranno poi cucinati e serviti tra una fila di bottiglie di vino e il banco della verdura. Originale, divertente e pure economico. A Monte Pulciano invece, oltre ad una cena con i fiocchi in un bellissimo e caratteristico locale, ho gustato uno dei migliori panini della vita.
Non so voi, ma io sono fan dei panini. Per me valgono proprio quanto ogni altro piatto. In un piccolo alimentare di Montepulciano ne ho gustato uno che ricordo ancora, con prosciutto crudo e formaggio toscano incredibile, accompagnato da una bella bottiglia di Brunello. Ragazzi, una vera goduria. E del vino cosa volete che dica? Adoro anche il vino. In Piemonte abbiamo tutta l'eccellenza del mondo, ma la Toscana compete a testa alta, anzi altissima, con i suoi vini pregiati e deliziosi. Personalmente non sono una grande fan del Chianti, ma in compenso amo molto sia il Brunello che il Nobile di Montepulciano e ovviamente anche il Bolgheri. Dove finisce? Senza piedi userò le mani fino alla pista che non esiste. La cavalcherò sui venti e gli uragani. Regina di periferia, con gli occhi della rabbia dell'arcobaleno, che non conoscono la destinazione e che mi dicono buon viaggio alla Ciodrom. Ti porterò. Prenderò. La strada che non ha strisce sarà la rotta sotto questa luna, coi suoi problemi, coi suoi compromessi, e che ogni volta non ritrovi mai la stessa. E ci porterà. Zingara. Porterò, ti porterò nei posti dove c'è del buon vino. È festa, festa, fino a mattina. Sirena con due occhi grandi come la fame. Balla, balla e poi lasciami qui. La Toscana ospita in estate diversi festival musicali molto importanti, sia per la scena nazionale che quella internazionale. Ad esempio l'Arezzo Wave, che è un festival incentrato principalmente sulla musica rock, che si tiene ogni anno ad Arezzo dal 1987. Nasce come trampolino di lancio per band emergenti. Ogni anno propone un importante contest per portare sul palco giovani musicisti che desiderano entrare nel futuro della musica. Pensate, più di 50.000 band, 100.000 brani e 250.000 musicisti. Sono questi i numeri dell'Arezzo Wave Contest, sui cui palchi si sono alternate band che hanno fatto la storia del rock italiano, come After Hours, Negrita, Zen Circus, Motta, Marlene Kunz e tanti altri. E poi c'è il Pistoia Blues Festival, che nasce nel 1980 per dare risalto alla scena blues, ma non solo. Il blues per Pistoia ha significato innanzitutto l'arrivo in città di grandissimi artisti, da B.B. King a Joe Cocker, Frank Zappa, Bob Dylan, Lou Reed e David Bowie, che sono stati protagonisti di concerti divenuti ovviamente storici. E poi le esibizioni di band e autori meno famosi e poco conosciuti, seguiti da un pubblico di nicchia, ma capaci di sorprendere e stupire, e per i quali il blues si è rivelato un passaggio significativo verso una brillante carriera artistica. E infine il Lucca Summer Festival, che dal 1998 è stato un palcoscenico d'eccezione per le più prestigiose star della musica internazionale. Si svolge ogni anno durante il mese di luglio e raccoglie circa 80.000 spettatori dall'Italia e dall'estero. Negli anni si è creata una sorta di alchimia tra la città di Lucca e questo festival, che è stato capace di regalare momenti unici, oltre che ad aver fatto la storia accogliendo sul palco una lista infinita di supereroi della musica, il top dell'offerta mondiale. Non starò nemmeno a fare l'elenco dei nomi. Mi limito a raccontarvi che nel 2014 ho perso per un soffio i biglietti per andare a sentire l'immenso Stevie Wonder. E niente, ragazzi, mi mangio le mani ancora oggi. Like a long, lonely stream, I keep running towards a dream, moving on, moving on. Like a branch on a tree, I keep reaching to be free, moving on. My poor
chiude così la puntata di stasera sulla Toscana. Io mi auguro che le nostre trasmissioni possano tenervi un po' di compagnia in questo periodo così difficile per tutti. Perciò vi do appuntamento mercoledì prossimo, stessa ora, ovvero le 18, sempre solo su Radio Brown The Rocks. Un abbraccio virtuale a tutti. When times are bad and you're feeling sad, I want you to always remember, yes, there's a place in the sun where there's hope for everyone, where my poor restless heart's gotta run. I know there's a place. Se pensate che l'avventura sia pericolosa, provate la routine. È letale. Brown the Road. Brown the Road. Brown the Road.